Torino, tu hai fatto una promessa? Hai portato su di noi solo rovina e morte. Hai avuto la montagna, non è sufficiente? Ora, la difendiamo. Sono venuto a rivendicare una cosa che è mia. Questa era l'ultima mossa di un grande piano. Un piano a lungo preparato. Quei pipistrelli sono allevati per uno scopo. La guerra. Lasciate Sauron a me. Bilbo ha ragione. Tu non vedi cosa sei diventato. Tutto ciò che ho fatto, l'ho fatto per loro. Tu hai iniziato. Mi perdonerai. Se finisco io. Quando si è di fronte alla morte, uno che cosa può fare? Non mi nasconderò mentre altri combattono le nostre battaglie. Per noi! Hai solo una domanda a cui rispondere. Come finirà questo giorno? Lo Hobbit, la desolazione di Smaug, Extended Edition in Blu-ray, DVD e digital download. Che, diecchi! Che, che, che! Funcazzi. Ci, che, a Travis che milksità... Che, che. Grazie a tutti